Benvenuto in casa ignorio! Massimo a mezzanotte Angelina deve stare a casa Mi sembra di non poterlo scegliere, il mio futuro Quello che si mette con quello, l'altro che si lascia con quell'altro Tu sei romantica, capisco, il romanticismo è bello Però poi la realtà è un'altra, no? La prima volta ho avuto paura come te E se lo viene a sapere papà se è davvero nei guai A me mi hanno sempre detto guarda che la fortuna gira Ma mai nessuno mi ha detto il cazzo che giro fa Sono vergine Ma dipende tutto dalla scendente sai Ma Rondra non fa primavera ma Speriamo la passere Ho conosciuto un ragazzo Ti fai innamorata Ma è proprio in questi momenti che bisogna tentare Di affacciarsi sulle terrazze della vita E non ci affacci troppo? Perché tutti fanno questo con tutti no? Ho fatto un test tv per diventare un bj Vigende? Ma chi è sto vengendo? Deve cambiare la religione Presenta video in video Sono sopra il canale Gay tv Gay tv Buonas Nocce Carmela Prenditi come amante Ti faccio felice Qualcosa qualcosa da dire? Ma io con sua figlia faccio serio Papà Un film sulle tante strade dell'amore Malamore si Malamore si